Era il 3 aprile del 1077 quando l'imperatore Enrico IV sanciva la nascita della patria del Friuli, le patrie dal Friul, come premio alla lealtà del patriarca Sigeardo che durante la guerra civile contro l'imperatore si era schierato al suo fianco. Questa data è perciò considerata la festa della patria dei friulani. Le celebrazioni ufficiali per i 946 anni dalla Costituzione dello Stato patriarcale friulano sono in corso oggi a Capriva del Friuli. Lo vediamo dopo l'esposizione della bandiera del Friuli presso il monumento dei caduti in guerra. La banda Città di Cormons ha suonato l'inno ufficiale del Friuli in Quintri al Doman. Domani quindi la celebrazione della Santa Messa in lingua friulana con letture e preghiere anche in sloveno e tedesco. La ricorrenza riconosciuta ufficialmente dalla Regione nel 2015 gode del finanziamento della Regione stessa e dell'Arlef e della collaborazione dell'Istitut Ladin Furlan Prekeko Placerean. Nel corso della cerimonia civile ci sono stati la lettura della bolla imperiale, lo scambio della bandiera del Friuli e i saluti delle autorità. Molte le iniziative e le attività collaterali in programma per tutta la giornata.